si parte per questo nuovo viaggio. Ora state vedendo l'aereo che sto prendendo, il mio primo viaggio all'estero. Questo è un video un po' diverso dagli altri, volevo portare una cosa diversa e alla fine questo canale, come sapete, non è, si chiama così per una ragione, insomma, non è solo ping pong, per lo più è tennis tavolo, però mi piace anche ogni tanto, insomma, parlarvi di me direttamente. Questo è stato il mio primo viaggio all'estero in Portogallo. Adesso stanno scorrendo diversi video, insomma, in generale di come è stata la mia esperienza. E mentre vedrete effettivamente tutto lo scorrere della cosa, voglio parlarvene un po'. Io sono andato appunto in Portogallo da mio fratello. Era una cosa che già volevo fare da tempo, però non ero mai andato all'estero, come avevo visitato solo San Marino come altro stato. Ed è stata insomma una grande esperienza, veramente ho vissuto un sacco di cose che non avevo mai vissuto, come la più semplice magari che ci può venire in mente è prendere un aereo, mai preso aerei in vita mia, o comunque anche vedere posti nuovi, andare in un posto dove si parla una lingua diversa, insomma tutta una serie di cose. E quindi in questo video, più che mostrarvi effettivamente quello che state vedendo in generale, per quanto riguarda la cultura, ecco, posti molto interessanti, ho visitato sia Lisbona come centro e anche altri comuni, come ad esempio Sintra, oppure comunque ce ne sono diversi che vedrete in questo video. Però quello di cui voglio parlare principalmente mentre scorrono le immagini in questo video è di come uscire dalla propria zona di comfort, fare qualcosa che non si è abituati a fare solitamente, che cose magari fuori appunto dalle nostre abitudini, è qualcosa che secondo me ci fa crescere molto. Cose che ricordo particolarmente di questo viaggio sono bellissimo il secondo giorno che sono andato, bellissimo museo diciamo, riguardante la prima guerra mondiale. Soprattutto c'è stato un attimo in cui sono entrato in una sala, tra l'altro era periodo, insomma, primo pomeriggio, insomma era abbastanza libero, non c'erano molte persone, quindi me lo sono goduto al massimo. Le sensazioni provate in particolare in una sala nel quale veramente, non so, c'era anche una musica, si è fatto tutto un ambiente, e lì veramente ci sono rimasto, veramente mi ha emozionato, sinceramente, non lo so, mi ha fatto sentire qualcosa che non sentivo da tanto. Io comunque ne ho visti di musei, insomma è qualcosa che mi piace andare un po', diciamo l'arte in generale, anche all'aperto particolarmente, però ecco, insomma è stato qualcosa di molto bello questi primi giorni. Poi ci sono state tantissime altre cose, come ho fatto il mio primo bagno in un oceano, quindi le ho fatte tutte, tra mare, lago, fiume, adesso anche in un oceano, l'oceano Atlantico.
forse il posto più bello che abbia visto lì, insomma, che ho visto lì. È un monastero di Sintra. Sintra è una piccola, diciamo, anzi è una città appunto non abbastanza distante, non distantissima da Lisbona, dal centro di Lisbona, però insomma è veramente pazzesco, castelli antichi, un parco enorme proprio che appunto state vedendo anche durante il video, insomma lo si vedrà. Io comunque sto parlando in sottofondo delle immagini, però in generale veramente delle cose pazzesche, cioè non ero mai stato in parchi così grandi, veramente ore e ore, tutto ristretto in questo video, però veramente ore e ore a visitare, tutta la giornata se n'è andata. Tra l'altro, piccolo aneddoto, ce n'erano diversi di castelli, di punti da visitare, però per il caldo, rischi incendi e così, quello che ho visitato e che già avevo deciso il giorno prima di visitare era tipo l'unico aperto, quindi... Puoi anche salire soprattutto. Ah, bello, ora ci saliamo. L'unico visitabile, quindi è andata bene, perché comunque insomma alla fine era quello che volevo vedere, però veramente molto bello, davvero. Mi poi piace stare immerso nel verde, appunto all'aperto come dicevo prima, quindi è stato molto, molto particolare. Davvero, davvero bello. Poi insomma ci sono state anche altre situazioni più differenti, ho fatto amicizie con delle persone del posto, amici di mio fratello e non, anche appunto ho visto Belém, un'altra città appunto sempre diciamo nei dintorni più o meno di Lisbona, molto bello. Insomma ci sono stati anche dei momenti dove ho conosciuto delle persone a livello più diciamo profondo, possiamo dire così, quindi è stato bello in generale. Io ci sono stato una settimana, però sono stati giorni proprio intensissimi. Là in realtà. Là. Quita el dedo, abuela, que pones el dedo en el objetivo. Estás poniendo el dedo en el objetivo. Sono andato in Portogallo e come vedrete anche dalla clip, tra l'altro, ho visto in diretta praticamente l'estromissione da parte della Spagna, del Portogallo agli ottavi di finale dei mondiali di calcio. Uno stadio, cioè una piazza pienissima, la piazza principale di Lisbona.
veramente, insomma, maxi schermo, così tutti i tifosi. E il bello è che durante c'è stato il gol della Spagna al 92esimo, insomma, nel recupero negli ultimi minuti della partita. Non so se vi rendete conto, praticamente mi trovo nel bel mezzo del quarto di finale, ottavo, non lo so, Portogallo contro Spagna. Stanno tutti qua a guardare, bellissimo. C'erano anche persone con bandiere di altre nazionalità che comunque erano lì presenti e volevano appunto viversi il momento. È stato veramente una cosa particolare. Io non sono un tifoso del calcio in generale, non sono molto tifoso assolutamente, però è stata una cosa diversa. Se ti dice è stato il boato, insomma è stata particolare veramente. E vedere, io quando l'Italia vinse i mondiali ero molto piccolo, quindi non ho vissuto al 100% l'esperienza di vedere le persone tutte prese dal momento, dall'incontro, dalla partita, il gol all'ultimo minuto, così, quindi averle vissute in un altro paese per altre persone che diciamo erano molto prese dalla situazione. Chissà se avesse vinto il Portogallo la partita, cosa sarebbe successo quella sera, però non lo sapremo mai. Quindi insomma è stato veramente anche quello molto bello, e tutta una lunghissima serie di altre cose, insomma, che ho vissuto, piatti tipici vari, insomma, su questo non direi niente di eccezionale, la verità, per gusto personale, però insomma un sacco di cose. Quindi che cosa voglio dire con questo video? In conclusione, ecco, di tutto il discorso, bisogna buttarsi, fare le cose in generale, anche le possibilità magari sono poche, le spese sono alte, i soldi sono pochi, tutte queste cose qua, come nel mio caso ad esempio, però insomma provarci lo stesso, buttarsi. È vero che a me è una situazione magari diversa, perché comunque io magari non ho una famiglia da sostenere come magari alcuni di voi, oppure ci sono delle difficoltà, oppure ci sono delle limitazioni autoimposte, tipo non lo so, non me la sento di fare così, di chiedere non lo so, al mio amico di fare questo, di venire con lui, di andare là, di fare questo, non mi vergogno, tutte queste cose qua. Questo cercatevelo, diciamo, di toglierlo se lo avete. So che non è semplice, ci mancherebbe, però davvero buttatevi, fate le cose in generale, meglio fare che non fare per quanto mi riguarda, almeno per come la penso io adesso. E ci sono un'infinità di opportunità fuori che potete cogliere, che possono anche cambiarvi non solo a livello di esperienza, ma anche la vita. Chi lo sa, un giorno succede quella cosa per il quale magari, non so, speravate che accadesse, non è mai successo, così dal giorno all'altro vi può cambiare tutto in generale, anche a livello di tutto, esperienze, insomma in tutti gli ambiti, che sia appunto anche lo sport, ci si impegna tantissimo, così poi un giorno si vince un torneo all'improvviso, c'è la vittoria che vi cambia l'esistenza, no? Che ricorderete per sempre, e questo vale un po' per tutto secondo me. Quindi buttatevi, fate le cose, anche se ci sono dei sacrifici che vanno fatti per magari determinate cose, come può essere economico, tempo o tante altre motivazioni, però vi dico, insomma, tentate, ecco, buttatevi, che ci sono veramente un sacco di opportunità. Io magari me ne sono reso conto un po' più tardi, insomma, nell'ultimo periodo, però veramente in generale non è mai troppo tardi per buttarsi a fare le cose, per cambiare, per fare esperienze, per crescere in generale, secondo me. Quindi detto questo vi lascio alle ultime clip del video, vi ringrazio della visione, vi ricordo di iscrivervi, lasciare mi piace, attivare ovviamente la campanella per ricevere la notifica e quindi rimanere sul pezzo con i video che usciranno. La stagione agonistica inizierà tra un mesetto più o meno, quindi ci siamo quasi.
usciranno altri video sul canale, anche altre cose che ho in programma, insomma vediamo un po' anche diverse dal solito, questo è il periodo di sperimentazione, ecco, diciamo così. Quindi vi ringrazio ancora e nulla, vi auguro una buona stagione per quando inizierà e grazie di avermi seguito e noi ci rivediamo al prossimo video. Ciao a tutti! Siamo il POV.